Allora, ti vedo un po' stanco. Ma no, sì. io sono un po'. A guisa della suola della scarpa. Ma cosa? A guisa della suola della scarpa che indossa oggi. A guisa. Si sta staccando. Lui è rimasto alla puntata di ieri. Fallo, dici. Una brutta giornata. Chi lo dice? Chiuso in casa a pensare. Lo so. Una volta tanto. Una vita sprecata. Beh, momento di verità. Non c'è niente da fare. Per quanto? Non c'è via di scampo. Cosa c'è, Claudio? Cosa fai? Ma quasi quasi mi faccio uno shampoo. È una buona idea, sì, sì. Chissà sì. Che... Uno shampoo? Sì, Claudio, sì, fallo, dai. Una strana giornata. E dai. Non si muove una foglia. C'è una tappa. Ho la testa ovattata. Vabbè, quello sempre, Claudio. Non ho neanche una voglia. Strano. Strano. Non c'è via di scampo. Claudio, cosa c'è? Dici? Sì. Devo farmi per forza uno shampoo. E allora andiamo con questo shampoo. Uno shampoo? Ho capito, fai lo sì, shampoo. Sì, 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 uno shampoo. Sì. Scende l'acqua, scroscia l'acqua, calda, fredda, calda, giusta. Ha un buon miscelatore. Shampoo rosso e giallo, quale marca mi va meglio? Questa. Buona scelta. Schiuma. Schiuma. Soffice, morbida, bianca, lieve, lieve, sembra panna, sembra, sembra neve. Sciacquo. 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 Guganga, guganga, gugoga, giga, gigo, gugoga, gago. Gigo, gugoga, gago. Buongiorno, dottore, come vede, sono affetto da questo grave difetto, questo fischio non m'abbandona e le donne ridono di me. Caro signore, per i malati di fischietto ho brevettato questo apparecchietto, se permette glielo applico e vedrà, lei guarirà. Guganga, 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 ginga, gingo, gongo, ganga, go, ga, gingo, gongo, ganga, go. Grazie, dottore, e inoltre cosa devo fare per guarire da questo difetto? Vada a casa e stia in silenzio per interi giorni tre. Guganga, guganga, gugonga, ginga, gingo, gongo, ganga, go, ga, gingo, gongo, ganga, go. E così il nostro paziente, dopo tre giorni di silenzio, ritornava dal dottore, invero un po' emozionatino, sì, ma fiducioso di guarir. Eccolo qui, il nostro malato, che bella cera, la trovo bene, come sta la sua grillite? Ora le tolgo il nostro apparecchietto e vedrà, lei guarirà. Guganga, guganga, gugoga, giga, gigo, gogo, gaga, go, ga, gigo, gogo, gaga, go. Dunque, dottore, ho accidenti, sono affetto da un ben più grave difetto, e sa cosa le dico? Barbera e champagne, stasera beviamo. Per colpa del mio amor, pa-ra-pa-pa. Per colpa del tuo amor, pa-ra-pa-pa. Ai nostri dolor, insieme brindiam. Col tuo bicchiere di Barbera, col mio bicchiere di champagne. Barbera e champagne, sogno era brindiam. Chiedo scusa, per colpa del mio amor, pa-ra-pa-pa. Ho sbagliato, sono guidi e ho sbagliato ai nostri dolor. Bravo Bianchi, insieme brindiam. Col tuo bicchiere di Barbera, col mio bicchiere di champagne. Triste col suo bicchiere di Barbera, scusatemi, senza l'amore a un tavolo di un bar. E
il suo vicino in abito da sera, triste col suo bicchiere di champagne. Sono passate già quasi 3 ore. Venga che uniamo i tavoli, signor. Voglio cantare e dimenticare coi nostri vini il nostro triste amor. Barbera e champagne, stasera beviamo. Per colpa del mio amor, pa-ra-pa-pa-pa. Per colpa del mio amor, pa-ra-pa-pa-pa. Ai nostri dolor insieme brindiamo. Col tuo bicchiere di Barbera, col mio bicchiere di champagne. Barbera e champagne, stasera beviamo. Per colpa del mio amor, pa-ra-pa-pa-pa. Per colpa del tuo amor, pa-ra-pa-pa-pa. Ai nostri dolor insieme brindiamo. Col bicchiere di Barbera, col mio bicchiere di champagne. La sera vedersi qui al bar. Che noia qui al bar. Come entro ci trovo il Maffini. Il Maffini che è sempre depresso, fa un sospiro, un lamento, un espresso. Ha negli occhi l'infelicità. L'infelicità. Poi c'è Giangio, Andrea Bianchi ed il Pallo, con la totta che guarda dal vetro. Mezza sassa gli corre già dietro. Lei sorride e poi se ne va. Ma per fortuna che c'è Riccardo, che da solo gioca a biliardo. Non è di grande compagnia, ma è più simpatico che ci sia. Per fortuna che c'è Riccardo, che da solo gioca a biliardo. Non è di grande compagnia, ma è più simpatico. Ma è più simpatico, ma è più simpatico che ci sia. Applausi per tutti tranne che per il sottoscritto, devo ma dire. No, ma chi no. È quello simpatico? È il Riccardo. Ah, è Riccardo. Sì. Applausi per tutti tranne che per il sottoscritto. Chiedo scusa al maestro Bianchi. No. Abbiamo fatto le prove, io ho detto facciamo così, e poi l'unico fesso è ovviamente. Ma sono... no, perché ti piaceva tanto la strofa. Sì, il ritornello di champagne, capito? Ovviamente avrete capito che il medley a cui ho indegnamente partecipato era dedicato a un grande della musica e del teatro italiano che risponde al nome di Giorgio Gaber, al quale noi facciamo un grandissimo applauso.